Ciao! Avete trovato anche un'età, no? Depression mode? Allora, già non ci vedo! Sono due, io non lo so Non lo guarda Sei l'unica per me Avete trovato anche un'età C'è un'età Il neilissimo Il neilissimo Il neilissimo Il neilissimo Modu web C'è un'età Che ha fatto Il neilissimo Dio qui Si è un'età E' per me dai mai E mi credo quasi mai Però non è un basta Voglio un po' come E' per me dai o forse no Tu non mi senti più Non mi senti più E' per me dai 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.